Musica Ciao a tutti ragazzi e bentornati qui sul mio canale Qui con Velox, oggi sono qui per portarvi un nuovo video su Iron Star Questa volta però siamo su Cerche e Distruggi Primo video che faccio in chat, raga Che è come quello di Code, uguale Quindi dobbiamo giocare in maniera In maniera un po' più calma Rispetto ai soliti video dove giochiamo in deathmatch Non so se mi spiego Limite punti 5, raga Quindi il primo team che arriva a 5 vince E ogni 4 round si cambia side Quindi se sta mappa Cazzo siamo già in 3, che cazzo, com'è possibile Sta mappa la conoscete già probabilmente Perché ho già porto altri video su sta mappa E niente, stanno attaccando B da quel che vedo E sono rimasto ultimo Godo Via, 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 via Devo recuperare la vita Questo gioco ci vuole un'ora Cazzo, cazzo, cazzo Mi ammazzano, è sicuro c'è uno E infatti lo sapevo quanto Ah no, mi stava inseguendo Mi aspettavo qualcuno al centro mappa Sì, vabbè, ero solo contro tutti, raga Non potevo fare nulla Vabbè, 1-0 per loro Sto giro ci vado io qua a destra Però voglio provare ad aiutare i miei compagni Perché Qua è il lato dove pushano sempre di Guarda, guarda, questi contro sono bravi Comunque ve lo dico Sono veramente bravi questi qua Occhio, occhio alleato Occhio alleato Cazzo Deve essere molto attenti perché Si muore in un attimo in sto gioco Quindi Provo l'aggressione, ci provo Godo Abbiamo vinto Ci godo Bravi, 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 bravi tutti 1-1 Perfetto Sta partita Potrebbe essere una verità combattuta E sta cosa potrebbe piacermi Perché tutti i chat che ho fatto per ora Sono stati un po' Cazzo di cane perché La gente gioca proprio a caso Quindi In pubblica non è molto divertente Giocarci Ok, c'è uno che sta pushando lì Muogliono, muogliono Doppia No, 1 Cazzo no Ma non gli ho tolto nulla Con la granata Quest'altro Peccato Ok, minchia Sono tre da quel lato Perché scrivo in chat Gli scrivo Solo faccio schifo in inglese Però boh, provo a farmi capire Cazzo, cazzo Che poi ho sbagliato L'ho detto on the right Volevo dire a destra Ma per destra Intendevo la destra dei nemici Invece era la loro sinistra Quindi li ho fatti Li ho incasinati Poi a questi cazzi Ok, comunque Quanti sono rimasti? Quanti siamo? Ah, ok Abbiamo vinto Perfetto Non me ne ero manco accorto Hanno piazzato Ma abbiamo defiusato Benissimo Doveva uno per noi Volevo scrivergli Alla destra dei nemici Mi sono immaginato La mappa nel senso contrario Sì, sto Nella destra Alla destra In realtà era la sinistra Quindi per un attimo Non li ho portati In confusione Comunque ci sta Siamo sopra di un round Perfetto Vado qui Stavate che faccio ora Ci provo Posso salire qua? Ok Abbiamo già fatto fuori tre persone Ottio Bene Qui abbiamo preso il controllo Della zona Non so quanti nemici Rimangono sinceramente Non mi interessa Lo scopriremo Soltanto andando avanti qui Ok, bravi Li stiamo sfondando raga Siamo anche uno in più C'è da dire questo Però insomma Il nostro uomo in più Sta facendo zero kill Quindi sti cazzi Non è che È molto d'aiuto Ecco È molto È molto buona Come squadra Quella che mi è capitata Per una volta Allora Siamo in attacco Ora comunque Dobbiamo andare a piazzare noi La bomba è andata lì Sta andando in A Presumo Cioè andrà in A Eh qui Qui so cazzi Voglio provare a fare sta roba Non so se funziona Oh oh È caduta però dall'altro lato Eh La bomba sta andando Siamo nella merda Siamo nella merda Siamo nella merda raga Cos'è sta roba qua Ah per dare indicazioni La Z Non lo sapevo Nemmeno lo sapevo Devo provarci raga C'è anche un altro C'è anche un altro C'è anche un altro È qui sopra È qui È qui È qui È qui Uno C'è anche un altro No Sono altri due È sopra di me Devo provarci Oddio mi stava tornando Siamo contro uno Dove recuperare la bomba Che è a terra Oh mio Dio Mi ha salvato Barbato raga Da dove l'ha ucciso L'alleato L'ha sfondato Comunque ha quittato Un altro nemico L'ha ucciso Era lontanissimo Comunque probabilmente L'avrei ucciso anche io Perché era in fin di vita Anche lui Però vabbè Ok ok Siamo rimasti due in più Rispetto ai nemici Però ripeto L'ultimo dei nostri Non sta facendo una kill Quindi non è che cambia molto Oh cazzo Granata lì Tiriamola Bravi C'è un nemico lì Questo si riaffaccia Sicuro si riaffaccia Sono quasi sicuro Cazzo stavo guardando la scoreboard Minchia che idiota Che sono Non c'è nessuno Proviamo ad andare in B Trebbe essere l'ultimo round Raga L'ultimo round che ci portiamo a casa Io piazzo Piazzo la bomba C'è un alleato lì Che sta assimilando il panico Tiro le streak Tiro le streak Le ho prese Tiriamo sta streak Mi sono ucciso da solo Perché l'ho tirato Che idiota Che sono Pensavo di essere abbastanza Fuori dalla casa Per tirarlo Invece l'ho sparato in aria E sono esploso io Che idiota Ho lasciato i miei compagni 2v2 2v2 Vediamo un po' Poi lo metto i puntini Lo so che ho fatto una cazzata Però tanto vincono ugualmente 2v1 Questo contro è bravino Oddio Oh mio dio 1v1 1v1 6 secondi Abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo automaticamente vinto Guarda si mette il pompa Guardalo C'è la qui che sta scavalcando Si sentiva nei passi God Abbiamo vinto Bella partita ragazzi È stata una parità Abbastanza carina Ho fatto 8 kg Il tipo è morto con la bomba Mi sa l'ultimo nemico Con la mia bomba esplosa Perché mi ha dato una kill in più È stata una parità abbastanza carina Cerchi di strugge È carino su questo gioco Fatemi sapere se volete vedere Altri video a riguardo Niente Vi invito a lasciare un like raga E ci becchiamo Alla prossima Bella